GoPro accenditi GoPro Highlights GoPro registra video Oppure senza dire GoPro Fai una foto No, devo arrestare il video GoPro arresta video GoPro fai una foto GoPro fai una sequenza Avvia scatto temporizzato Arresta scatto temporizzato Modalità video Modalità foto Modalità scatto temporizzato Modalità sequenza GoPro spegniti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti